Pirastro Annessegare il suo strudenaglio Non abbiamo preso le pinne e le tinte E sta zero pirastro di ottieri Disaccatto che va che d'impiagge Da voi chi cannetto su un uraga Sosatterò l'olfatto preso neri Questo un uraga nasce di malastro Chi è buona eletta di pirastro Contini Questa schimera stua Sulla di battaglia In ottieri pirastro la scolloca Casi giutteras che berresa si scagliasa Mira che appiaghe in oludocca Cagavvino la cinto di muraglia A una parte assattara s'arrocca E se vuono spiaghe in oriolo Torrasa del pirastro a pirastrolo Cupeggio Pirastro che da fatto sa natura Non potesse essere sfrutto prelibato Caprochienza sa pira innestato Se non ti tene cussa innestatura E se sicca cussa inferchitura Resta su uno pirastro il muzzorrato E mancare imbrotte della ragginasa Sono sempre proverdas pirastrinasa Pirastro acopeddo Tu insistis a mi chiamare pirastro Ma sempre coronato e spinasa Dio so buono a ti fa che te boi e demastro A tia e a sastua ragginasa Tu e protilgrascia e protisastro Non si scuba Né barrile né mesina Solo se sono misero cupeddo Valoroso canto in cucumeddo Pirastro accontini Si torro dai pirastra a pirastrolo A mie ti deve sacculziare Avvansa catidono consolo Cosa si spina al mie al decogliare Nocretta schiedetene tenza dolu Finza sattite e gavin ispirare Cassa su pirastro da vicinasa E linda mala e velenosa si spinasa Grazie